Ho sempre pensato che la vita andasse vissuta in ogni suo più piccolo dettaglio, le passeggiate al mare, tra il suono cullante delle onde e l'odore d'estate, o le escursioni nel bosco, tra il fruscio delle foglie ed il vento tra i capelli. Eppure, credo di non aver mai apprezzato tanto un momento come quel pomeriggio del 3 maggio, quando, dopo una breve passeggiata, io e lui ci sedemmo sul piccolo pontile di legno che si affacciava sul lago di Paola. Sabaudia è una bella città, e diverse volte ho avuto modo di apprezzarne vari aspetti. Ma mai come quel giorno amai ogni più piccolo dettaglio del paesaggio che mi circondava. Sentivo cambiare la percezione di ciò che mi stava intorno. Il lago non era più solo lago, ed il cielo non era più solo cielo. Non riuscivo a vedere nulla, ma osservavo tutto. I colori sembravano rincorrersi. Giallo, arancione, rosa, violetto, varie sfumature giocavano tra loro, tuffandosi nello specchio d'acqua salmastra. In lontananza, a spiarci silenziosamente, c'era il Circeo, in tutta la sua bellezza. E nella generale confusione di colori, immagini, sensazioni, c'era lui, con il suo profilo così dolce, rivolto all'orizzonte. Seduti l'uno accanto all'altro, troppo timidi per parlare, comunicavamo con sguardi, silenzi e piccoli sorrisi. Osservavamo il lago, il cielo, le nuvole, che sorvolavano gli altissimi alberi laggiù. Ed intanto, coinvolti da tutta quella bellezza, non facevamo neanche più caso al chiacchiericcio della gente alle nostre spalle. Vicini, sentivamo il respiro irregolare ed il battito dell'altro. Finimmo fronte a fronte, scambiandoci ancora altri sorrisi. Ed in quel piccolo momento ci sembrava di aver vissuto una vita intera, di aver visto quel che andava visto, di aver trovato il paradiso.